Allora, a destra sinistra, ferma la notte. Allora, a destra sinistra, ferma la notte. Allora, a destra sinistra. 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 a destra sinistra. Allora, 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 a destra sinistra. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.